mamma dove ero quando non c'ero eri qui dentro la mia pancia sì ma prima dov'ero eri sempre dentro i miei pensieri sì ma com'ero a dire la verità è di così piccola che non riusciva a vederti mamma io invece ti vedevo sai fino a otto anni c'è pre natal una mamma per amica